Agape In che notico amore ti riveli in generata deità? Generazione sempiterna del Logos, imperico retico o empito dello spirito. Evochi la multiforme grazia del tutto, nel frammento dell'essere imperenne divenire. E questo afflato vi spieghi, nella nostra carne, che in zinzini di sillabe chiami a riconoscerti. Malgrado ci dissolve la fallace malizia del mancato bene, tu questa carne assumi, verbo increato. Donde per te, con te, ed in te, ogni carne ritrovi all'eteia. E ti fai embrione, accolto dal virginale grembo, che sorge a magnificare in perenne canto la tua lode. E sei vagito di bimbo, tra silente tenerezza di madre, e sedula custodia di padre, avvolto. E ti fai segno e parabola, dove la divina rivelazione è dialettica, con l'umana voce, significanza attuale della futura gloria. Estatico amore trasfigurante, ricomponi le particelle sarche inchiodate dall'umanità figlia di Cesare. E nuovamente effondi il tuo spirito nel paluginio del giorno senza tramonto, della nuova umanità redenta. E nuovamente effondi il tuo spirito nel paluginio del giorno.